No, pure l'anno. Uno più uno. Mal di testa. Guarda il mal di mare, però fatto con me. Mal di rinco. Mal di testa e rinco. Oddio, resta sui con l'ingegno e la rinaggirata. Con le paniche. Oddio, oddio. No, regà. No, regà. No, regà. No, regà, non c'è, io sono tutti tutti. No, regà. C'è quello che è coleta.